La parola di oggi è degheio ed è una parola che mi ha fatto faticare parecchio perché volevo studiarla ma non la trovavo. Non la trovavo nei dizionari, non la trovavo nei dizionari etimologici e non capivo perché. La risposta possibile è legata alla sua modernità. Il degheio infatti potrebbe essere uno degli ultimi neologismi nati in Veneto. Una parola abbastanza recente è skej, che è nata sotto la dominazione austriaca. Però degheio è ancora più recente. Infatti sarebbe nato negli anni 50 tra i parlanti giovani che seguivano il cinema e soprattutto il genere western. Che cos'è il degheio? Il degheio è un termine derivato dallo spagnolo, il termine di riferimento, il termine originario è degüello, che indicava una marcia militare che l'esercito messicano faceva suonare quando doveva dare l'attacco senza pietà, senza fare prigionieri. Questa marcia venne molto utilizzata nel western e in particolar modo in un film che ha fatto storia, Fort Alamo, con John Wayne. Infatti da quel momento in avanti sappiamo da persone che hanno passato la giovinezza in quegli anni che i ragazzi hanno iniziato a usare il termine degheio per indicare delle parole più vicine a noi, più moderne, uno degli ultimi neologismi del Veneto. Senti, cosa sei sto degheio? Mi scusa.